Ciao a tutti e bentornati su Stelle Turche Rivelate. È un piacere avervi di nuovo qui con noi. Prima di cominciare, vi ricordo di mettere mi piace, iscrivervi e, se volete sostenerci di più, cliccare sul pulsante abbonati sotto al video. Oggi vi porto una storia intensa, delicata e vibrante, una di quelle che attraversano il mondo dello spettacolo turco come un sussurro che diventa tempesta. Tutto è iniziato con una voce, una notizia rimbalzata di telefono in telefono, di chat in chat, in redazioni e salotti. Si diceva che Erkan Merik stesse per diventare padre. Per molti non era che un titolo da scorrere, un attimo, un commento, il passaggio altro. Per una sola persona, però, quelle parole avevano il peso di un ricordo che non aveva mai imparato davvero a svanire. Azal Suba. Azal aveva ricostruito con pazienza il proprio equilibrio. Aveva riempito i giorni di set, di prove, di riunioni, di letture che la trasportavano altrove. Aveva imparato a ridere di nuovo con le amiche, a prendersi cura dei propri silenzi, a mettere al loro posto le cose che le appartenevano e quelle che era necessario lasciare andare. Quella mattina, però, mentre scorreva le notizie dal telefono, il tempo cambiò consistenza. La tazza sul tavolo cominciò a perdere calore, il vapore si fece lieve, e il cellulare le scivolò dalle dita come se all'improvviso fosse diventato troppo pesante. Non pianse, non si arrabbiò, non cercò spiegazioni. Restò immobile, come chi ascolta un'eco nell'altra stanza. E in quell'eco tornavano i frammenti, le risate fuori orario, le scene ripetute fino a trovarvi la verità, i saluti sussurrati che nessuno aveva davvero pronunziato fino in fondo. Non era rabbia, e non era nemmeno gelosia. Era una malinconia gentile, un dolore che non morde ma insiste, come la canzone che torna quando credi di averla dimenticata. Perché ci sono legami che, invece di spezzarsi, cambiano forma. Restano in corridoi di memoria, si siedono accanto ai progetti futuri senza chiedere niente, eppure ci sono. Così la notizia del nuovo capitolo di Erkan si diffuse, e insieme a quella notizia tornò il loro nome accostato, come se il pubblico non riuscisse a separarli davvero. Si parlava della loro chimica sullo schermo, degli sguardi che avevano fatto sussultare milioni di spettatori, della storia, vera o sussurrata, che li aveva uniti fuori dai riflettori. Mentre le discussioni crescevano, Azal scelse il silenzio. Chi le stava vicino notò che sorrideva con più misura, che la sua voce arrivava più bassa del solito, che il suo modo di ascoltare diventava più profondo, come se stesse imparando di nuovo a respirare senza fare rumore. Non era un'ombra sul presente, era la consapevolezza di aver perduto qualcosa che era stato parte dell'anima. E quando l'anima perde, non fa scenate, si appoggia, attende, poi impara una nuova postura. Una settimana dopo, Azal apparve a un evento di beneficenza. Arrivò con passo calmo, un abito raffinato che non gridava ma diceva esattamente ciò che doveva dire, che era forte, composta, luminosa nel modo di chi ha attraversato la notte senza smarrire la strada. I flash impazzirono, le domande si affollarono. Un giornalista chiese, con quella curiosità che sa farsi tagliente, cosa provasse. Azal inspirò, lasciò che la pausa facesse il suo dovere, poi rispose con una frase semplice, quieta, che però fece il giro del paese. Ogni amore ci insegna qualcosa. Alcuni restano, altri passano, ma tutti lasciano un'impronta. Non c'era polemica, non c'era difesa. C'era solo un congedo gentile, un atto di eleganza che suonò come un brindisi fatto in piedi e in silenzio. Dall'altra parte, anche Erkan viveva il fracasso delle emozioni. La gioia di una paternità in arrivo è un orizzonte che si fa più largo, e chi lo ha visto da vicino lo ha detto, sorrideva spesso, parlava piano. Sembrava costruire dentro di sé una casa nuova stanza dopo stanza. Eppure, quando qualcuno pronunciava il nome di Azal, la sua espressione si concentrava, come se il cuore bussasse al petto per farsi ricordare. Davanti alle telecamere il sorriso resisteva, le parole trovavano la misura. Ma nel suo sguardo, di tanto in tanto, c'era quel velo breve che tradisce la memoria. Quando vide il video dell'evento di beneficenza, Erkan rimase in ascolto. Azal non aveva gridato, non aveva alluso, non aveva lanciato frecce. Aveva solo dato un nome alle cose, ai capitoli che finiscono, ai segni che restano, alle strade che un tempo camminavano parallele e poi, a un incrocio, si salutano. In quella calma, forse, Erkan riconobbe la verità che le parole non riescono a catturare. Certe connessioni non svaniscono, si spostano altrove. Intanto i fan si dividevano. C'erano quelli che festeggiavano il nuovo inizio di Erkan,
costruendo con le parole il futuro che immaginavano per lui, e c'erano quelli che piangevano un romanzo che, per loro, non avrebbe dovuto chiudersi mai. Ma il vero miracolo, in mezzo ai cori, fu il modo in cui entrambi scelsero di stare al mondo. Nessuna frecciata, nessuna accusa, nessuna allusione velenosa. Solo rispetto. Solo il passo fermo di chi sa che il tempo fa il suo mestiere, e che la dignità parla più forte di qualsiasi titolo a effetto. Poi arrivò il post che incendiò la rete. Azzal pubblicò una foto del sole che si arrendeva al mare, un cielo che scivolava dall'oro al rosa fino al viola, e sopra quell'immagine fece correre una riga sottile, una frase senza nomi, senza punture, senza proclami. Ci sono addii che non finiscono, imparano soltanto a tacere. Bastò. Quella frase fece ciò che fanno le verità quando non chiedono attenzione. Entrò dritta in chi la leggeva e rimase lì, dove spesso restano le parole che ci riguardano. Il destino, come sempre, aveva un capitolo fuori programma. Poche settimane più tardi, a Istanbul, si organizzò una serata di gala per i bambini, un evento generoso, allegro, fatto di abiti neri e sorrisi, di aste benefiche e strette di mano. Né Erkan né Azzal sapevano dell'altro. Oh, anche se lo sospettavano, non lo ammisero a nessuno. Eppure eccoli lì, nella stessa sala, separati da un mare di tavoli imbanditi e luci morbide. Quando i loro sguardi si agganciarono, tutto, per un attimo, smise di muoversi. Non ci furono gesti teatrali, nessun passo improvviso, nessuna fuga. Solo un tempo sospeso, una tregua tacita, un sentiero invisibile che dal suo cuore arrivava al suo e indietro. Chi vide quella scena parlò di una delicatezza antica, di una tenerezza che sapeva di stagioni passate e di primavere che non chiedono il permesso per arrivare. Disse che in quel silenzio c'era nostalgia, certamente, ma anche maturità. Non la nostalgia che ti tiene fermo, ma quella che ti permette di ringraziare. E forse fu proprio lì, in quel respiro comune che durò quanto bastava, che entrambi capirono di essere diventati altro, non più gli stessi di prima, non ancora estranei. Due persone che si riconoscono, si onorano, e continuano la strada. Il giorno dopo, i media tentarono di cucire ogni dettaglio. Chi era seduto dove, chi è arrivato prima, chi ha parlato con chi, se c'è stato un sorriso o un cenno. Ma la verità, quella che conta, rimase loro. Non c'è cronista che sappia raccontare il modo in cui si assesta un cuore. Non c'è fotografia capace di spiegare la pace che arriva quando smetti di resistere. Da quel momento, Erkan avanzò verso la sua nuova stagione con serietà e tenerezza. Parlava di responsabilità e di gioia come di due sorelle che camminano tenendosi per mano. Preparava il terreno, faceva spazio, ridefiniva le priorità come si fa quando la vita ti chiama con un nome nuovo. Azzal, a sua volta, riversò energia nelle storie che sceglieva di interpretare, nei copioni che la cercavano, nelle donne forti o fragili che portava sullo schermo con una sincerità disarmante. Sembrava più raccolta e, allo stesso tempo, più luminosa. Aveva imparato che talvolta il coraggio non è trattenere, ma lasciare scivolare via senza rancore. Passarono i mesi. Ogni tanto, in un'intervista, il loro nome affiorava, e con esso una breve pausa, una mezzaluna di sorriso sulle labbra dell'uno o dell'altra. Era l'omaggio più educato, il segno che niente è andato perduto davvero, si è solo trasformato in memoria buona, in riconoscenza, in quella tenerezza che possiamo provare verso chi ci ha reso ciò che siamo. E il pubblico, che aveva seguito tutto, custodiva la storia come si conserva la fotografia di un'estate felice, non per riaprirla a ogni istante, ma perché scalda anche nel freddo. Non tutte le storie d'amore hanno bisogno di un finale perfetto per essere grandi. Alcune vivono alla perfezione proprio quando smettono di chiedere, quando si lasciano riposare tra le pieghe dei giorni, quando diventano una stanza interna nella quale entri se ti serve silenzio. Forse è questo il senso dell'insegnamento che molti hanno trovato nel percorso di Erkan Merik e Azzal Suba, che l'amore può cambiare casa e rimanere amore, che il rispetto è un linguaggio universale, e che a volte il vero lieto fine è la serenità con cui ci si saluta. E adesso lo chiedo a voi, qui su Stelle Turche Rivelate. Pensate che l'amore vero sappia sopravvivere ai nuovi inizi, trasformandosi senza spegnersi? O credete che la guarigione passi soltanto dal lasciare andare, dal fare spazio a ciò che ancora non conosciamo? Raccontatelo nei commenti, le vostre storie, i vostri sguardi, le vostre esperienze sono la linfa di questo canale. Se questa narrazione vi ha toccato, mettete un like, iscrivetevi a Stelle Turche Rivelate e premete il pulsante abbonati per sostenere altri racconti come questo.
dove la vita e la scena si specchiano e ci aiutano a capire qualcosa in più di noi stessi. Grazie per essere stati con noi. Ci vediamo nel prossimo video. Abbiate cura di voi e, come sempre, restate connessi a Stelle Turche Rivelate.